Adesso e venne a fare solo una poesia, Franco Casadei. Solo che qui ho toccato di dar parole al Pio. Prima di tutto chi siete fiori, Franco, perché me lo so, ma una macchina sarà... Anselmo e Gubin, ho detto tutto. Comunque, Franco, l'eduttore degli ureggi della bocca è dei nerd. Ha un'idea in italiano che non va bene, in dialetto. Franco, se ti esprimi stasera. Allora, io non sono un poeta dialettale, però da buon romagnolo qualcosa ho scritto anch'io. Allora, siamo al do poltroni, questa poesia. E mette a confronte la poltrona dei Barbieri e la poltrona dei Dantesta. I Barbieri un po' di una volta, perché adesso al poltrona dei Barbieri siamo al ne è duri come quei tanti anni. Allora, al do poltroni. Stamattina dai Barbieri le pina zenta, come il solito, i discuti, i ragni. Fra buiedi e i biostemi, i scordi della norma, dal corno dei mari, l'Inter di Milan, che iniziano i bambini. E vanno a metterla. Berba e capelli. La poltrona, la culla, la è un po' dura. Ma è rasura e taglia come un piacere. E l'acqua tefta, la sciuma morbida. Un massaggio che è una carezza. Adesso abbandoniamo la poltrona. Quasi siamo in dormita. E malando intorno, non disturba. Un tocco d'acqua di colonia e adesso servì. E guardiamo le specie. Adesso proprio cambiò. Per la strada, la gente, la saluta. Altro ben dottore, l'è sempre preciso. L'è vera. La poltrona dei barbieri, la è un po' dura. Ma è su trattamento la risposta. Quasi che non ha cura. Dopo mani, dai d'antesta. Hai l'appuntamento. Un gran silenzio. Nessun che l'aspetta. L'è tutto un barbincere. Una musichina lenta, ma bella qualità. Perché, barbieri? Con un sorriso la signorina. Prego. S'accomodo in poltrona. Morbia. Come l'essi intemilata. Ma la luce la minziga. E dottor, bardecme, un astronauta. Un minfiludeghi in tazanzei. La ganassa grande. I feri alpinzi. Arvesse la bocca e ciut. E un canel che so c'è spud. Che scaranò. Che era un divan. In mezz'ora. Le davanti a un tomba. A scape. Tutti sfat. Fora dalla porta. Nessun. Chi mi dica che mi trova bene. Enzi, un disun che ha la bocca torta. Ma pensa te. E barbieri. E d'antesta. A sostegno adesso. Ora dopo i troni. La differenza. Fra quel preciso. Basta guardare la faccia. Uno marsanè. Lei è quasi una massa. Bravo. Grazie. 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 Grazie a tutti